Le città di notte contengono uomini che piangono nel sonno. Poi dicono, niente, non è niente, solo un sogno triste. O qualcosa del genere. Passa rasente la nave del pianto, con il radar delle lacrime e le sonde dei singhiozzi. E li scoprirai. Le donne, e possono essere amanti, muse macilente, pinguinutrici, ossessioni, divoratrici, ex, nemesi, si svegliano. Si girano verso questi uomini e domandano con femminile bisogno di sapere «Che cosa c'è?» E gli uomini dicono «Niente, no, non è niente davvero, solo un sogno triste. Solo un sogno triste, ma certo, solo un sogno triste, o qualcosa del genere». Richard Toole stava piangendo nel sonno. La donna di fianco a lui, sua moglie Gina, si svegliò e si girò. Gli strisciò accanto e gli posò le mani sulle spalle bianche e contratte. Sapeva sbattere le palpebre, corrugare la fronte e bisbigliare da vera professionista. Come la persona addestrata a prestare le prime cure in piscina. Come la figura che si fa avanti sull'asfalto imbrattato di sangue. Deambulante Cristo della respirazione bocca a bocca. Gina era una donna. Conosceva le lacrime molto meglio di lui. Non conosceva né gli Juvenilia di Swift, né i Senilia di Wordsworth, né i diversi destini di Cressida nelle mani di Boccaccio, di Chaucer, di Robert Harrison, di Shakespeare. Non conosceva Proust, ma conosceva le lacrime. Gina era la regina delle lacrime. «Che cosa c'è?» disse. Richard si portò un braccio piegato alla fronte. Tirò su con il naso in maniera complicata, orchestrale, e quando sospirò, nei suoi polmoni si sentì un lontano volo di gabbiani. «Niente, non è niente, solo un sogno triste, o qualcosa del genere». Dopo un po' anche Gina sospirò e si girò dall'altra parte, scostandosi da lui. Di notte il letto sapeva di asciugamani sporchi, l'odore del matrimonio.